70. To like something. Aver voglia di qualcosa. Would you like to smoke? Le va di fumare? Would you like to dance? Le va di ballare? Would you like to go for a walk? Le va di fare una passeggiata? I would like to smoke. Vorrei fumare. Would you like a cigarette? Vuoi una sigaretta? Vuoi una sigaretta? He wants a light. Lui vorrebbe accendere una sigaretta. Lui vorrebbe accendere una sigaretta. I want to drink something. Vorrei bere qualcosa. I want to eat something. Vorrei mangiare qualcosa. I want to relax a little. Vorrei riposarmi un po'. Vorrei riposarmi un po'. I want to ask you something. Vorrei chiederle una cosa. Vorrei chiederle una cosa. I want to ask you for something. Vorrei chiederle un favore. Vorrei chiederle un favore. I want to treat you to something. Vorrei offrirle qualcosa. Vorrei offrirle qualcosa. What would you like? Desidera, prego? Desidera, prego? Would you like a coffee? Gradisce un caffè? Or do you prefer a tea? O preferisce un tè? O preferisce un tè?